metto Mirko via 50 inversione destra per inversione sinistra 100 stai a sinistra per dai Mirko dai scicane tra sinistra 50 molta attenzione scivola inversione destra per sinistra vai per destra 4 tieni 100 destra sacrifica per sinistra 5 tieni corda 5 tieni corda tieni la corda eh scicane tra sinistra scicane tra sinistra 100 molta attenzione accenno sinistro in destra 2 chiude 2 chiude via via sinistra 2 chiude subito destra 2 zira chiude sporco per sinistra 5 vai 50 e attenzione alla casa sinistra 4 100 al New Jersey molta attenzione destra 2 chiude 2 chiude qua 2 chiude 50 ritarda a sinistra 3 occhio alle gomme interno 50 ritarda a sinistra 2 chiude 2 chiude 80 via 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 80 ritarda a sinistra 2 via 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 80 ritarda destra 2 80 vista sinistra 3 gira lunga lunga corda le gomme per destra 2 attenzione chiude 20 molta attenzione aspetta al nero ritarda sinistra 2 subito attenzione sinistra 2 gira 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 qua in destra 2 alto destra 3 gira 3 gira 20 sinistra 3 50 destra 4 in sinistra 4 80 e attenzione sinistra 2 chiude 2 chiude subito destra 2 chiude per sinistra sporco vai su dosso 80 destra in sinistra 3 meno in destra 3 per sinistra 4 vai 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 100 molta attenzione al salto subito destra 2 gira gira chiude 20 sinistra 2 chiude stretta e attenzione sinistra lunga lunga gira vista per inversione destra per destra lunga vai 100 destra 3 gira vai 200 stai a destra per scicane entra a destra 200 inversione destra per sinistra in destra 3 subito sinistra 4 vai 80 stai a sinistra per scicane entra a sinistra 80 e attenzione sinistra 2 chiude 2 chiude subito destra 2 50 inversione destra per inversione sinistra 100 stai a sinistra per scicane entra a sinistra 50 50 50 50 Grazie a tutti.